Ci sono lo strazio di un padre, l'amarezza dei soccorritori e lo shock di un'intera comunità di fronte a quei due corpi recuperati e portati a riva dopo essere stati trascinati dalla corrente. Doveva essere un pomeriggio di refrigerio, un semplice bagno rinfrescante in una delle giornate più calde dell'anno. Per Fallou, 14 anni, e Bassirou, 18, fratelli di origini senegalesi, si è trasformato in una tragedia senza senso. L'allarme scatta poco dopo le 6 di un pomeriggio torrido, a lanciarlo 3 ragazzi senegalesi. Aiuto, non vediamo più i nostri due amici, si sono tuffati nel Piave ma non sono più tornati su. La telefonata disperata agli operatori del SUEM 118, tra loro ci sono anche altri due fratelli dei giovani scomparsi. La mobilitazione generale, sul greto del Piave a Fagarè della Battaglia arrivano ambulanze, di soccorso, carabinieri, i vigili del fuoco sia a terra che con elicottero. Inizia una perlustrazione dall'alto a scandagliare le acque del fiume, gli uomini del nucleo sommozzatori. Ogni secondo è prezioso, ma il tempo passa inesorabile. Fallou e Bassirou vengono trovati a 1 chilometro di distanza dal posto dove si erano tuffati, ricomposti sulla riva, uno accanto all'altro, sono coperti con un lenzuolo bianco, impietriti gli altri due fratelli che con l'amico avevano lanciato l'allarme, mentre il padre non si dà pace. L'unico conforto arriva dai carabinieri, dagli operatori del soccorso e dalla comunità senegalese che si stringe attorno a questa famiglia dilaniata, residente da tempo a San Biagio di Callalta. Quando mi ha chiamato, perché io ho due figli nella loro età, quindi mi sono proprio preoccupato anche, no? Quindi ho fatto tutta questa strada per venire qua, per vedere. Proprio è male, sai, veramente è malissimo. Mi dispiace per i loro genitori, il loro papà, la loro mamma, cioè, a me mi dispiace, veramente mi dispiace. Da una prima ricostruzione sembra che Bassirou, il diciottenne, si sia tuffato in acqua vedendo in difficoltà il fratello minore, un gesto di estrema generosità che non sorprende chi lo conosceva, e così su San Biagio di Callalta è calato il gelo in una fosa sera di inizio estate.